Attimi di panico verso le 5 quando un camion ha tamponato un autobus ACTV della linea 6 in via della Libertà a Marghera poco dopo il parco scientifico Vega, in direzione Venezia. L'autobus stava per effettuare la fermata quando l'autista si è reso conto che il camion da dietro non accennava a rallentare, così ha avvisato i passeggeri dell'imminente impatto e rilasciato i freni in modo da ridurre al minimo l'urto. La sua prontezza di riflessi ha fatto sì che l'impatto sia stato meno violento per i passeggeri. Il veicolo è stato sbalzato di traverso sul guardrail, invadendo parzialmente la carreggiata opposta. 24 le persone ferite, ma nessuna in pericolo di vita. Le conseguenze peggiori le ha avute il conducente 34enne del camion, portato all'ospedale insieme agli altri feriti per sospette fratture alla clavicola, alle costole e alle ginocchia. Sul posto vigili del fuoco, polizia e 118 con numerose ambulanze. Sono in corso accertamenti da parte della polizia perché nel camion sarebbe stata trovata una pistola, una scacciacani modificata, con ogni probabilità utilizzata per difesa personale specie di notte. È stata sequestrata. La viabilità ha risentito pesantemente dell'incidente. Solo verso le 9, infatti, le operazioni di recupero dell'autobus erano in fase di conclusione, ma fino a quel momento le altre strade si erano intasate, in particolare la zona di San Giuliano e via Torino a Mestre.